Cazzo, si diceva, porco Dio, vedi che non so parlare Le nostre brain cells, cellule Brain cells, come si dice in italiano? Aiuto Cellule cerebrali No, cioè Neuroni, non lo so Neuroni, porco Dio Come fa da serbato Bro Tins is playing Assassin's Creed Por real, eh, porco Dio No, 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 no